La stoltezza, l'errore, il peccato, l'avarizia occupano gli spiriti tormentando i corpi e noi alimentiamo gli amabili rimorsi come i mendicanti nutrono i loro insetti. Caparbi i peccati, fiacchi i pentimenti, ci pagano lautamente le nostre confessioni e sul sentiero di fango ritorniamo lieti credendo che vidi lacrime lavin ogni colpa. Sul guanciale del male, Satana Trimegisto culla a lungo lo spirito incantato e il ricco metallo della nostra volontà è svaporato da quel sapiente chimico. Tiene il diavolo i fili che ci muovono. Scopriamo un fascino nelle cose ripugnanti. Ogni giorno d'un passo col fetore delle tenebre scendiamo verso l'inferno senza orrore. Come un misero vizioso che bacia e morde il martoriato seno d'una vecchia puttana, noi rubiamo in fretta un piacere furtivo, spremendolo con forza come una vecchia arancia. Come un milione di elmenti, stipato, brulicante, un popolo di demoni fabbagordi nei cervelli e con il respiro scende nei polmoni, piume invisibile, la morte con lamenti sordi. Se stupro, veleno, pugnale ed incendio non hanno ancora ricamato con segni piacevoli di pietosi destini il banale canovaccio, è che l'anima nostra, ahimè, non è troppo ardita. Ma tra gli sciacalli, le carogne, le pantere, le scimmie, gli scorpioni, i serpenti, gli avvoltoi, i mostri guaiolanti, urlanti, grugnienti e striscianti nell'infame serraglio dei nostri vizi, eccolo là, il più brutto, il più immondo, il più maligno. La noia, non si scalmana con gran gesti e grida, ma farebbe facilmente una rovina della terra e in uno sbadiglio ingoierebbe il mondo. Ha l'occhio gonfio d'involontarie lacrime e sogni a patiboli fumando la sua pipa. Quel leggendario mostro, tu, lettore, lo conosci, Ipocrita lettore, mio simile, fratello. Benedizione Quando, per decreto di potenze superiori, il poeta appare in questo mondo di noia, Sua madre, spaventata e bestemmiando, stringe i pugni a Dio, che ne ha pietà. Avessi partolito un groviglio di vipere, piuttosto che nutrire questa derisione. Maledetta la notte degli effimeri piaceri Quando il mio ventre concepì questa espiazione. Poiché mi hai scelta fra tutte le donne per essere disgusto del mio triste marito e non posso gettare questo aborto di natura come un biglietto d'amore Tra le fiamme farò rimbalzare il tuo odio che mi opprime sullo strumento maledetto delle tue malvagità e torcerò a tal punto quest'albero spregevole che non potrà più germogliare la sua peste. Così inghiotte la schiuma del suo odio e lei, che non comprende i disegni eterni, lei stessa prepara in fondo alla genna i roghi consacrati ai crimini materni. Pure, sotto la tutela invisibile di un angelo, si nebria di sole quel figlio ripudiato e in tutto ciò che beve e mangia ritrova l'ambrosia e il nettare vermiglio gioca col vento, parla con le nuvole e cantandosi in ebria del calvario e lo spirito, che lo segue in quel pellegrinaggio, piange nel vederlo gaio come uccell di bosco. L'osservano con timore quelli che vuole amare oppure, arditi per la sua tranquillità, si divertono a strappargli un lamento e provano la loro ferocia su di lui. Mischiano cenere e impuri sputi nel pane e nel vino destinati alla sua bocca. Buttano con ipocrisia ciò che egli tocca e si accusano di aver messo i piedi sui suoi passi. Grida sulla pubblica piazza la sua donna «Mi trovo tanto bella da adorarmi per cui farò il mestiere degli antichi idoli. Diventerò d'oro come quelli un tempo. M'ubriacherò di nardo, incenso e mirra di genuflessioni, di carni e di vini per sapere se posso usgruppare tra le risa gli omaggi divini di un cuore che mi ammira. E quando m'annoierò dell'empia farsa poserò la mano esile e forte su di lui. Le mie unghie, come unghie delle arpie, sapranno aprirsi un varco nel suo cuore. Come un tremulo uccellino palpitante gli strapperò dal petto il cuore rosso e per saziare la mia bestia favorita lo getterò per terra con disprezzo». Sereno, il poeta alza le braccia al cielo dove il suo occhio vede un trono splendido e i vasti lampi del suo spirito lucido gli celano la vista di popoli furiosi. «Venedetto Dio che doni sofferenza come divino rimedio alle nostre impurità e come migliore e più pura essenza per disporre i forti alle sante voluttà. Lo so che al poeta tu conservi un posto tra le schiere beate delle legioni sante e che li inviti a quella festa eterna di troni, virtù e dominazioni. Lo so che il dolore è la sola nobiltà che mai terra o inferno morderanno e che occorrono tutti i tempi e gli universi per intrecciare la mia mistica corona. Ma non basterebbero le perdute gioie dell'antica palmira i metalli ignoti le perle del mare dalla tua mano incastonati per quel bel diadema chiaro e sfolgorante perché sarà fatto di sola luce pura attinta al fuoco santo dei raggi primitivi e al confronto occhi mortali di massimo splendore non sono altro che piangenti e oscuri specchi. L'albatro spesso per divertirsi i marinai catturano albatri grandi uccelli di mare che seguono indolenti compagni di viaggio la nave che scivola sugli amari abissi. Appena deposti sulla plancia questi re dell'azzurro vergognosi e timidi se ne stanno tristi con le grandi ali bianche penzoloni come remi ai loro fianchi che buffo e docile l'alato viaggiatore poco prima così bello come comico e brutto. Uno gli stuzzica il becco con la pipa un altro zoppicando scimmiotta l'infermo che volava. Il poeta è come quel principe delle nuvole che snobba la tempesta e se la ride dell'arciere poi in esilio sulla terra tra gli scherni con le sue ali di gigante non riesce a camminare. Elevazione al di là degli stagni delle valli e dei monti al di là dei boschi delle nuvole e dei mari al di là del sole al di là dell'aria al di là dei confini e delle stellate sfere tu mio spirito ti muovi con agilità e come buon motatore che gode tra le onde allegro solchi la profonda immensità con inocile e maschia volutà fuggi lontano dai morbosi miasmi voli a purificarti nell'aria più alta e bevi come un puro liquido di vino il fuoco chiaro che colma spazi limpidi felice chi con ali vigorose le spalle alla noia e ai vasti affanni che opprimono col peso la nebbiosa vita si eleva verso campi sereni e luminosi felice chi lancia i pensieri come all'odole il libero volo verso i cieli nel mattino felice chi semplice si libra sulla vita e intende il linguaggio dei fiori e delle cose mute corrispondenze la natura è un tempio in cui pilastri vivi a volte emettono confuse parole l'uomo osservato da occhi familiari tra foreste di simboli s'avanza come lunghi echi che di lontano si confondono in una unità profonda e tenebrosa vasta come la notte ed il chiarore i profumi i colori ed i suoni si rispondono esistono profumi freschi come carni di bambino dolci come oboi verdi come praterie e altri corrotti ricchi e trionfanti che hanno l'espansione delle infinite cose come l'ambra il muschio l'incenso e il benzoino e cantano l'estasi dello spirito e dei sensi amo il ricordo di quelle epoche nude che Febo immortalava in statue d'oro come agili allora uomo e donna godevano senza ansia né menzogna e il cielo con amore li accarezzava sulla schiena e l'esercizio sano della nobile macchina Cibele feconda di prodotti generosi non sentiva i figli come un peso troppo grave lupa dal tenero cuore aperto a tutti abbeverava l'universo alle mammelle brune che uomo quello elegante vigoroso e forte con diritto fiero tra le belle che lo chiamavano re che frutti puri da ogni oltraggio vergini di crepe dalla carne liscia e soda che attirava i morsi oggi un poeta che voglia concepire quelle glorie primitive con un uomo e una donna visti al nudo sente un freddo tenebroso che gli avvolge l'anima davanti a un nero quadro di spavento che mostri supplicanti i loro abiti che tronchi ridicoli che torsi da maschere che tristi corpi magri contorti flaccidi o panciuti già piccoli avvolti nelle bronze e fasce dal dio dell'utile implacabile e sereno e che donne poi pallide come ceri corrose dal vizio che le nutre e che vergini schiave del vizio materno ereditato con tutto l'orrore della fecondità abbiamo è vero nazioni corrotte bellezze ignote agli antichi popoli volti corrosi dai cancri del cuore e bellezze come dire languide ma queste scoperte delle nostre stanche muse mai vieteranno alle razze malaticce di rendere profondi omaggi alla giovinezza quella sana giovinezza dall'aria semplice dalla fronte dolce dall'occhio chiaro e limpido come acqua corrente che dovunque espande incurante come il cielo azzurro i fiori e gli uccelli i suoi profumi le sue canzoni e il suo dolce calore i fari rubens che fiume d'oblio giardino d'innocenza cuscino di carne fresca su cui non si può amare ma dove fluisce la vita fremente senza posa come l'aria nel cielo e il cielo nel mare Leonardo da Vinzi che profondo e cupo specchio dove angeli incantati dal dolce sorriso denso di mistero appaiono all'ombra di pini e ghiacciai che chiudono il paese rembrandt che triste ospedale pieno di mormori e solamente ornato da un grande crocefisso dove tra singulti e orrori se leva una preghiera nel raggio invernale che brusco l'attraversa Michelangelo che luogo indefinibile tra ercoli mischiati a cristi e fantasmi dritti e possenti con le dita tese che si stracciano il sudario nel tramonto Puget che fior fior di canaglie hai messo insieme tra pugili dai nervi tesi e fauni sfacciati tu malinconico imperatore di forzati debole e giallo gran cuore orgoglioso Fatò che carnevale di tanti cuori illustri in fiamme come farfalle volteggianti scene fresche e frivole di lampadari accesi come fascio di follia sul vortice del ballo Goya che incubo pieno di mistero tra feti bruciati nel bel mezzo dei sabba vecchie che si specchiano e fanciulle tutte nude che si rassettano le calze per tentare il diavolo della crua che lago di sangue battuto da angeli perversi all'ombra di un bosco da beti sempre verde dove fanfare balorde sotto un cielo triste passano come sospiro soffocato di Weber quante maledizioni bestemmie e lamenti quante grida estasi pianti e quanti tedeum che ecco ripetuta da mille labirinti e oppio divino per il cuore mortale grido rilanciato da mille sentinelle ordine ritrasmesso da mille portavoci faro acceso su mille cittadelle richiamo di cacciatori persi dentro un bosco è certo Dio l'indice migliore che possiamo offrirti della nostra dignità singhiozzo ardente che scorre devo in evo e muore sulla riva dell'eterno la musa malata che c'è stamane mia povera musa che occhi incavati da immagini notturne come a tratti il tuo viso riflette freddi e taciturni l'orrore e la follia è il succubo verdastro o il roseo folletto che ti inocula paura e amore dalle urne è l'incubo che con pugno dispotico e tenace ti inabissò nel minturno favoloso magari il tuo seno fosse sempre percorso da pensieri forti sprizzando odore di salute e il tuo sangue cristiano a fiotti ritmici colasse come suoni numerosi di sillabe antiche sotto l'alterno regno del padre dei canti febo e del grande pan re delle messi musa venale musa del mio cuore amante dei palazzi basterà forse un tizzone per i tuoi piedi violacei nelle tramontane sguinzagliate da gennaio e nelle nere noie delle nevose sere i raggi notturni filtrati tra le imposte scalderanno forse le tue spalle di marmo con palato e borsa a secco mieterai forse l'oro della volta azzurra ma lo vuoi ogni sera il tuo tozzo di pane e arrangiati agita il tuo ribolo come un chierichietto cantate deum ai quali tu non credi o esibisciti saltimbanco a pancia vuota tra lazzi e sorrisi intrisi di lacrime non viste fa scoppiare la gente fa scoppiare la gente dalle risa il monaco cattivo antichi chiostri dalle grandi mura esponevano in dipinti la santa verità quanto calore per le pie viscere temprate nel gelo della loro austerità erano tempi in cui fioriva il seme di cristo e più d'un monaco illustre oggi poco noto nel camposanto suo studio di pittore glorificava la morte con semplicità ma io io circolo come un cattivo cenobita vivo dall'eternità un'anima che è una tomba nessun dipinto è sopra i muri di questo odioso chiostro che monaco fa nullone quando saprò mai fare dello spettacolo vivente della mia triste miseria il lavoro delle mie mani e l'amore dei miei occhi il nemico giovane ero tutto un uragano tenebroso qua e là attraversato da brillanti soli poi tuoni e piogge hanno devastato tutto e il mio giardino non ha che qualche frutto rosso eccomi ora nell'autunno dei pensieri adopero il badire ed il rastrello rassodo la terra tra buche enormi come tombe scavate dall'acqua del diluvio forse chissà i nuovi fiori che sogno troveranno nella terra lavata come un greto il mistico alimento che gli darà forza dolore del mio dolore la vita se la mangia il tempo e l'oscuro nemico che ci rode il cuore cresce e si rafforza col sangue che perdiamo la distetta per sollevare un tale peso ci vorrebbe il tuo coraggio Sisypho io lavoro sì e con impegno ma l'arte è lunga e il tempo vola che vuoi che ne sappia questo cuore di celebri sepolcri che se ne va battendo con un cupo tamburo marce funebri verso un isolato cimitero chissà quanti gioielli dormono sepolti nelle tenebre e l'oblio lontano dalle zappe e dalle sonde e quanti fiori a malincuore effondono il dolce profumo dei segreti nelle solitudini profonde la vita anteriore ho abitato a lungo sotto vasti portici il mare rifletteva il sole in mille fuochi i pilastri grandi dritti e maestosi la sera li rendevano simili a grotte di basalto nella mobile immagine del cielo tra i marosi era un mischiarsi mistico e solenne di onnipotenti accordi di una ricca musica e colori del tramonto riflesso dai miei occhi così ho vissuto in calma volutà tra azzurro onde splendori e schiavi nudi impregnati di profumo che mi rinfrescavano con palme la fronte e avevano un pensiero fisso approfondire il dolore segreto che mi languidiva zingari in viaggio ieri si è messa in viaggio la tribù profetica dalle pupille ardenti i piccoli in spalla o abbandonando i loro fieri appetiti il tesoro sempre pronto delle mammelle pendule gli uomini vanno a piedi sotto armi lucenti lungo i carrozzoni dove sono rannicchiati i loro cari scorrendo il cielo con gli occhi appesantiti dal mesto rimpianto di assenti chimere dal fondo della sabbiosa tana il grillo vedendoli passare raddoppia il suo canto cibele che li ama rende più vive le piante crea zampilli dalla roccia e fiori nel deserto davanti a quei viaggiatori per i quali è aperto l'impero familiare delle tenebre future l'uomo e il mare da uomo libero tu amerai sempre il mare è il tuo specchio il mare tu contempli l'anima nell'infinito svolgersi dell'onda e non è meno amaro l'abisso del tuo spirito quanto godi a tuffarti in seno alla tua immagine come l'abbracci con gli occhi e con le braccia il cuore si distrae a volte dal suo battito stesso al fragore di quel lamento indomito e selvaggio siete tutti e due discreti e tenebrosi nessuno sondò il fondo del tuo abisso di uomo nessuno conosce l'intima ricchezza tua di mare come gelosi vi tenete dentro ogni segreto eppure sono infiniti secoli se vi fate guerra senza rimorso né pietà tanto amate strage e morte lottatori eterni implacabili fratelli Don Juan agli inferi Don Juan scese all'onda sotterranea pagò l'obolo a Caronte a un mendicante triste dall'occhio fiero come antistene afferrò i remi con braccio vendicatore e forte mostrando seni penduli tra le vesti aperte donne si contorcevano sotto il nero firmamento lanciando dietro a lui lunghi mugiti che grande armento di vittime immolate Sganarello rideva e reclamava la sua paga lo lui con il dito tremolante indicava a tutti i morti vaganti sulle rive l'audace figlio che derise la sua bianca fronte la casta e magra Elvira tra i brividi in gramaglie vicina a quel perfido sposo che fu pure suo amante sembrava implorargli un ultimo sorriso in cui brillasse la dolcezza del primo giuramento dritto nella sua armatura un grande uomo di pietra stava al timone e fendeva i neri flutti ma l'eroe calmo curvo sulla sua spada guardava la scia e non badava ad altro castigo dell'orologio in quei meravigliosi tempi in cui la teologia imperava con più forza ed energia dicono che un giorno uno tra i più esimi dottori uno che aveva forzato cuori indifferenti e li aveva scossi dal loro oscuro intimo uno che aveva battuto verso celesti glorie sentieri singolari a lui stesso ignoti ai quali solo i puri spiriti forse erano giunti come uno che sale troppo in alto nel panico trasportato da orgoglio satanico gridò Gesù piccolo Gesù quanto t'ho posto in alto se avessi voluto colpire il tuo punto debole la vergogna sarebbe pari alla tua gloria e tu non saresti che un feto ridicolo subito svanì la sua ragione il fulgore del sole si velò di nuovo il caos intero piombò in quell'intelligenza già tempio vivo pieno d'ordine e ricchezza sotto le cui volte rifulse tanto fasto penetrarono in lui silenzio e notte come in una cella la cui chiave è perduta da allora fu simile alle bestie della strada andò per fratte senza badare a nulla senza distinguere l'estate dall'inverno sporco inutile e brutto come cosa logora gioia e zimbello di bambini la bellezza mortali sono bella come sogno di pietra e il mio seno dove ognuno a turno s'è straziato è fatto perché ispiri al poeta amore eterno e muto come la materia troneggio nell'azzurro come sfinge non compresa unisco un cuore di neve al bianco dei cigni odio il movimento che crea forme scomposte e mai piango o rido i poeti davanti alle mie pose maestose che ho l'aria di atteggiare ai più fieri monumenti consumeranno i giorni in studi austeri per affascinare quei docili amanti ho specchi puri che fanno più belle le cose i miei occhi questi larghi occhi dalle luci eterne l'ideale come vuoi che sazzino un cuore come il mio queste belle da fumetti prodotti in avaria nati da un secolo cialtrone piedi da stivaletti dita da nacchere gavarni poeta di clorosi tienti la masnata chiacchierina di belle da ospedale come vuoi che trovi tra quelle rose pallide un fiore una parvenza del mio rosso ideale per questo cuore profondo che è un abisso mi servi tu Lady Macbeth anima potente nel delitto sogno d'eschilo sbocciato col soffio del vento o anche tu grande notte figlia di Michelangelo che calma torci in una posa strana le tue forme foggiate per bocca di titani la gigantessa pensa che bello quando ogni giorno la natura con potente forza concepiva figli mostruosi vivere con una giovane gigantessa come un gatto voluttuoso ai piedi di una regina che bello vedere il corpo con l'anima fiorire e liberamente farsi grande in giochi terribili indovinare se il suo cuore cova una cupa fiamma dalle umide nebbie sugli occhi fluttuanti percorrere a piacere le sue splendide forme strisciare sul versante delle ginocchia enormi ed estate a volte quando malsani soli la fanno distendere stanca attraverso la campagna dormire mollemente all'ombra dei suoi seni come un quieto borgo ai piedi di un monte la maschera guarda che tesoro di grazie fiorentine in quel corpo tutto curve e muscoli abbandono divine sorelle forza ed eleganza che gran pezzo di donna che portento che forza divina che adorabile bellezza ma è fatta per troneggiare su letti sontuosi per allietare i piaceri di un principe o di un papa quel sorriso fine e voluttuoso poi sai che estasi di fatuità e quel lungo sguardo sornione languido e beffardo e quel viso vezzoso tutto raccolto in veli ogni suo tratto dice con aria di trionfo la volutà mi chiama e l'amore mi incorona quale fascino eccitante dà la gentilezza a una creatura piena di tanta maestà dai giriamo intorno alla tua bellezza ma che bestemmia d'arte questa che razza di scherzo la donna ha un corpo divino promette cose turche e guarda là finisce in un mostro a due teste ma quel viso illuminato da una squisita smorfia è una maschera allora tutta una messa in scena la vera testa è quella contratta atrocemente la faccia genuina è questa rovesciata ridosso di quella che mente povera gran bellezza il fiume magnifico delle tue lacrime fluisce nel mio cuore turbato mi nebria la tua menzogna e l'anima beve ai flutti che il dolore fa scorgare dai tuoi occhi ma perché piange lei perfetta bellezza che ridurrebbe vinto ai suoi piedi il genere umano che male misterioso rode quel suo fianco d'atleta insensato lei piange perché ha vissuto e perché vive ma quello che deplora soprattutto ciò che fino ai ginocchi la fa fremere è che domani sì bisognerà vivere ancora domani dopo domani e sempre come noi inno alla bellezza bellezza dallo sguardo divino ed infernale tu versi così confusi i beni e i delitti che ti si può dire pari al vino ma dimmi vieni dal profondo cielo o sbuchi dall'abisso hai nell'occhio l'aurora e il tramonto spandi profumi come una sera di tempesta i tuoi baci un filtro e la tua bocca un'anfora fanno l'eroe vile e il bimbo coraggioso di sbuchi sbuchi dal nero abisso o scendi dalle stelle il destino affascinato s'attacca alle tue gonne come un cane e tu semini disastro e gioie a caso nulla governi e di nulla rispondi cammini sopra i morti dei quali bellezza tu ti burli dei tuoi gioielli non è certo l'orrore il meno affascinante e l'omicidio tra i tuoi più cari ciondoli ti danza amoroso sul ventre orgoglioso l'efemera abbagliata vola verso di te candela crepita fiammeggia e dice fiaccola benedetta l'innamorato ansi macchino sulla sua bella con l'aria d'un moribondo che carezza la sua tomba bellezza mostro enorme di spavento e ingenuità cosa comporta in fondo che tu venga dal cielo o dall'inferno il tuo occhio il tuo sorriso il tuo piede aprono la porta ad un infinito che amo e non ho mai conosciuto fatta dagli occhi di velluto ritmo profumo raggio unica mia regina da satana o da dio cosa importa angelo sirena cosa importa tu rendi meno schifoso l'universo e meno pesante ogni momento profumo esotico quando in una calda sera d'autunno ad occhi chiusi respiro l'odore del tuo seno ardente vedo svolgersi rive felici nei fuochi abbaglianti d'un sole monotono è un'isola indolente dove la natura mostra alberi strani e frutti saporiti uomini dal corpo snello e vigoroso donne dallo sguardo schietto che è un incanto sulla scia del tuo odore vado verso climi affascinanti verso un porto stipato da alberi e di vele ancora affaticato dai flutti del mare verso un'aria impregnata dal profumo di verdi tamarindi che gonfia le mie nari e nella mia anima si fonde col canto dei marinai i capelli come scendono ondeggianti i tuoi capelli lungo il collo che boccoli che profumo denso d'abbandono che estasi perché l'oscura alcova si popoli stasera di ricordi addormentati tra questi tuoi capelli li agiterò in aria come un fazzoletto ecco che l'asia languida e l'africa bruciante tutto un mondo lontano assente come morto rivive nel profondo di questa tua aromatica foresta altri spiriti vagano sulla musica il mio nuota sul tuo profumo amore me ne andrò là dove pieni di linfa piante e uomini cadono in un lungo deliquio sotto ardenti climi forti trecce siate voi l'onda capace di rapirmi è in te mare debano un abbagliante sogno di vele rematori fiamme ed alberi un porto risonante dove la mia anima può bere a grandi fiotti il profumo il suono ed il colore qui vascelli scivolanti nell'oro e nel marezzo aprono vaste braccia per stringere la gloria di un cielo puro che freme del calore eterno tufferò la mia testa ebbra d'amore in questo oceano nero in cui era chiuso l'altro e allora sì che tornerà il sottile spirito nell'estasi dell'abbandono nella carezza del rullio accullarsi all'infinito in un profumo di piacere capelli azzurri padiglione di tenebre distese voi miridate l'azzurro dell'immenso e curvo cielo sugli orli vellutati del ritorte ciocchemi in ebrio con ardore di odori confusi d'olio di cocco di muschio e di catrame la mia mano seminerà tra i tuoi capelli folti rubino perla e zaffiro per sempre e a lungo perché tu non sia mai sorda alle mie voglie non sei tu forse l'oasi del mio sogno la fiasca da cui bevo a lunghi sorsi il vino del ricordo come la volta notturna io ti adoro o vaso di tristezza grande taciturna e tanto più t'amo perché mi sfuggi e sembri tu bella che adorni le mie notti più ironicamente accumulare leghe che separano le mie braccia dalle azzurre immensità e m'avanzo all'attacco e m'arrampico all'assalto come una schiera di vermi su un cadavere e tutto amo di te belva implacabile e crudele perfino questa freddezza che ti fa più bella ti porteresti a letto l'universo intero che troia di donna hai l'anima crudele dalla noia ogni giorno ti ci vuole un cuore sulla rastrelliera per tenere i denti in esercizio al gioco singolare gli occhi illuminati come le botteghe e i pali fiammeggianti nelle feste pubbliche con che insolenza usano un potere avuto in prestito senza sapere che legge ha la bellezza loro che macchina cieca e sorda feconda di crudeltà strumento salutare che bevi il sangue del mondo di non ti vergogni non hai visto impallidire le tue bellezze davanti ad ogni specchio donna regina di peccato vile animale di quando la natura grande nei disegni occulti si serve di te per plasmare un genio allora di non ti ha mai fatto indietreggiare di spavento la grandezza di quel male in cui ti credi dotta che grandezza di fango che altezza di ignominia sed non saziata bizzarra dea bruna come le notti dal profumo misto di muschio e davana opera di un obi il faust della savana strega dal fianco d'ebano figlia delle nere mezzanotti altro che constanza oppio e nui è all'elisir della tua bocca che si pavoneggia amore con i miei desideri a carovana verso di te che ci sterna per abbeverare la mia noia coi tuoi occhi demone senza pietà versami meno fiamma dai grandi neri occhi spiragli dell'anima mica sono l'ostige che può abbracciarti nove volte mica posso megera libertina diventare proserpina nell'inferno del tuo letto per spezzarti il coraggio e metterti alle strette con le vesti ondeggianti e ridecenti anche quando cammina si direbbe che danzi come i lunghi serpenti che i sacri giocoglieri agitano in cadenza in cima dei bastoni con che indifferenza lei si svolge come la sabbia cupa e l'azzurro dei deserti insensibili all'umana sofferenza come le lunghe trame delle onde marine che splendidi minerali quei suoi occhi tersi è una strana e simbolica natura un misto d'angelo inviolato e sfinge antica un tutto d'oro acciaio luce e diamanti ma è un astro inutile quel che eterno splende in lei è fredda maestà da donna sterile e serpente che danza che piacere vedere luccicare la pelle del tuo corpo bello come una stella tremula indolente mia che profonda la tua capigliatura con quegli acri profumi è un mare olezzante e vagabondo dei flutti azzurri e bruni e l'anima mia di sogno vi salpa per un cielo lontano come nave ridestata dal vento del mattino che freddi gioielli quei tuoi occhi un misto d'oro e ferro dove nulla si rivela di dolce o di amaro ti vedo incedere in cadenza bella d'abbandono e penso a un serpente che danza in cima a un bastone sotto il peso della pigrizia ecco la tua testa di bimba si dondola con la mollezza di un giovane elefante e il tuo corpo si inclina e s'allunga come esile vascello che scorre sul fianco con gli alberi a pelo d'acqua quando poi la saliva della bocca sale fino all'orlo dei tuoi denti come frutto accresciuto da ghiacciai che si fondono rombanti allora mi pare di bere un vino di boemia amaro e vittorioso un cielo liquido che cosparge di stelle questo cuore una carogna ricordi anima mia quel che vedemmo un bel mattino dolce d'estate dietro quel sentiero una carogna infame su un letto sparso di sassi zampe all'aria come una laida donna ardente e trasudante veleni spalancava il ventre indifferente e cinico tra tante esalazioni batteva il sole su quel putridume come per cuocerlo a puntino e ridare così centuplicato alla natura quel che lei aveva messo insieme e il cielo guardava quella gran carcassa che si dilatava come un fiore che fetore immondo temevi di svenire là sull'erba come ronzavano le mosche su quel putrido ventre e come sbucavano a battaglioni nere larve colavano come denso liquido lungo quei brandelli vivi scendevano e salivano come un'onda o brulicando s'avventavano sembrava che quel corpo gonfiato da un respiro vago si moltiplicasse in tante vite di lì sorgeva una strana musica come l'acqua corrente e il vento o il grano che s'agita e rigira ritmicamente nel suo ventilabro che lo vaglia le forme svanivano ed erano ormai un sogno un abbozzo lento a prender forma sulla tela obliata che l'artista porta a termine solamente col ricordo dietro le rocce una inquieta cagna ci guardava con irato occhio spiando il momento di riprendere allo scheletro i brandelli che erano rimasti e tu anche tu un giorno sarai quell'etamaio quella peste orrenda stella dei miei occhi sole della mia natura tu angelo mio passione mia sì anche tu sarai così regina delle grazie dopo gli estremi sacramenti quando sotto l'erba e le piante grasse ammuffirai tra le ossa e allora mia bellezza di pure ai vermi che ti mangeranno di baci che ho conservato la forma e la divina essenza dei miei amori decomposti de profundis clamavi unico amore mio pietà ti imploro dal profondo oscuro abisso in cui cadde il mio cuore un triste mondo dal livido orizzonte dove aleggiano di notte l'orrore e la bestemmia compare per sei mesi un sole senza calore poi gli altri sei mesi la notte copre la terra un paese più nudo della terra polare senza bestie ruscelli boschi opascoli nulla al mondo esiste di più orrendo della fredda crudeltà di questo sole gelido e di questa notte immensa come il caos quanto è invidiabile la sorte dei più vili animali che si immergono in un sonno stupido mentre la matassa del tempo lenta si dipana il vampiro tu come lama di coltello sei entrata nel mio cuore in lacrime tu forte come una schiera di demoni folle e inghingheri sei venuta a fare del mio spirito umiliato il tuo letto e il tuo regno tu infame alla quale son legato come il forzato alla catena come il testardo giocatore al gioco come il beone alla bottiglia come la carogna ai vermi maledetta maledetta ho pregato la spada rapida di conquistare la mia libertà ho detto al perfido veleno di soccorrere me vile ma che il veleno e la spada con disprezzo mi hanno detto sei indegno d'essere strappato alla tua maledetta schiavitù imbecille seppure i nostri sforzi ti liberassero da quel dominio tu stesso coi tuoi baci resusciteresti il cadavere del tuo vampiro una una notte stavo con una troia di ebrea come un cadavere steso accanto a un altro e vicino a quel corpo venduto cominciai a pensare alla triste bellezza di cui la mia voglia si priva mi raffiguravo la sua maestà nativa il suo sguardo vigoroso ma pieno di grazia i capelli come un casco profumato che solo al ricordo riaccende in me l'amore avrai baciato il tuo nobile corpo con fervore profondendo il tesoro delle mie carezze dai tuoi freschi piedi fino alle nere trecce se tu regina delle crudeli solo qualche sera senza sforzo avessi velato ad una lacrima splendore delle tue fredde pupille rimorso postumo mia bella tenebrosa quando dormirai in fondo a una tomba di marmo nero quando sarà tua alcova e maniero un sepolcro stillante e una profonda fossa quando la pietra opprimerà il tuo petto impaurito e in dolce abbandono i fianchi languidi e impedirà il tuo cuore di battere e volere e ai piedi di correre all'avventura quando la tomba sempre comprensiva coi poeti confidente del mio sogno infinito nelle lunghe notti dove è bandito il sonno ti dirà a che ti serve imperfetta cortigiana non aver conosciuto ciò che rimpiange un morto allora il verme roderà come un rimorso la tua pelle il gatto viene sul mio cuore innamorato mio bel gatto trattieni gli artigli della zampa e lasciami sprofondare nei tuoi occhi belli misti d'agata e metallo come s'inebria di piacere la mia mano palpando il tuo elettrico corpo con le dita che tranquille ti accarezzano la testa e il dorso elastico e penso alla mia donna a quel suo sguardo come il tuo amabile bestia freddo e profondo che taglia e fende come freccia e a quell'aria e a quel profumo che pericoloso fluttua sul suo corpo dai piedi su fino alla testa duellum avventati uno contro l'altro due guerrieri con le armi hanno intasato l'aria di sangue e di bagliori ma la tenzone lo strepito del ferro è gazzarra di ragazzi in preda a un amore che vagisce le spade sono a pezzi come la nostra gioventù mia cara a buon pro ci sono i denti le unghie accuminate per vendicare la spada e la daga traditrice che più dal furore di vecchi cuori ulcerati dall'amore eccoli nel burrone di linci e gattopardi i nostri eroi ferocemente avvinti semineranno fiori tra quegli avi di rovi ma è l'inferno quell'abisso con tanti nostri amici e allora via senza rimorsi amazzone inumana rotoliamo giù a eternare l'ardore di quest'odio il balcone madre dei ricordi amante delle amanti tu tutti i miei piaceri tu tutti i miei doveri ricorderai certo le mie languide carezze presso il dolce focolare nell'incanto delle sere madre dei ricordi amante delle amanti le sere alla luce del carbone ardente le sere al balcone velate da vapori rosei che dolce il tuo seno che buono il tuo cuore quante cose temperiture dicevamo le sere alla luce del carbone ardente che belli i soli nelle calde sere che profondo lo spazio che potenza il cuore come chino su di te regina delle adorate credevo respirare il profumo del tuo sangue che belli i soli nelle calde sere la notte era spessa come un muro e come indovinavano i miei occhi al buio i tuoi e come bevevo il tuo respiro dolce veleno e come assopivo i tuoi piedi fra le mie fraterne mani la notte era spessa come un muro ecco io so come evocare quei felici istanti rivivrò il mio passato fra le tue ginocchia solo nel tuo corpo e nel tuo dolce cuore ricercherò le tue languide bellezze ecco io so come evocare quei felici istanti ma vuoi che promesse profumi e infiniti baci da un abisso insondabile rinascano come risalgono nel cielo soli giovani dopo essersi lavati nel fondo dei profondi mari ma che promesse che profumi che infiniti baci invasato il sole si è coperto d'un velo tu luna della mia vita imbacuccati d'ombra come lui dormi o fuma come vuoi sta zitta e cupa immergiti tutta nell'abisso della noia così mi piaci ma se oggi vuoi pavoneggiarti là dove è stipata la follia balza fuori come un astro eclissato dalla penombra fai pure sbuca dal tuo fodero incantevole pugnale accendi l'occhio alla fiamma dei lampadari accendi la passione negli sguardi dei bifolchi tutto in temi nebria morboso o petulante qualunque cosa tu vuoi essere nera notte o rossa aurora non c'è fibra del mio corpo tremante che non gridi mio caro belzebù t'adoro un fantasma le tenebre nelle cave di insondabile tristezza dove è il destino ma già relegato dove mai entra raggio roseo e gaio dove solo con quell'ospite rude che è la notte sono come un pittore condannato da un beffardo dio a dipingere sulle tenebre dove cuoco di funebri appetiti faccio bollire e mangio questo cuore a tratti brilla s'allunga e si distende uno spettro fatto di grazia e di splendore ma quando assume la sua massima estensione con quell'orientale sognante andatura allora sì che riconosco chi mi viene incontro e lei la mia bella nera ma sempre luminosa il profumo lettore di hai respirato mai con ebbrezza ed ingordigia lenta l'incenso che riempie una chiesa a nembi o il muschio invecchiato di un sacchetto che incanto magico e profondo come ci inebria il passato restaurato nel presente così l'amante su un adorato corpo coglie il fiore squisito del ricordo che selvaggio e fulvo ardore saliva dai capelli elastici e pesanti sacchetto vivo in censiere dell'alcova e che profumo di pelle d'animale sprigionava la veste di mussola o velluto impregnata di pura giovinezza la cornice come una bella cornice dà al dipinto un non so che di strano ed incantevole anche se opera ad un pennello molto noto e lo isola dalla natura immensa così gioielli mobili metalli dorature s'adattavano pelo alla sua bellezza rara nulla offuscava il perfetto suo splendore e sembrava che tutto le fosse di contorno l'avresti detta anche convinta a volte che volesse amarla tutto e con volutà lei affogava quella sua nudità tra baci di raso e biancheria e ogni movimento lenta o brusca mostrava la grazia infantile d'una scimmia il ritratto malattia e morte fanno cenere di tutto il fuoco che divampò per noi che spavento anima mia che resta di quei grandi occhi così ferventi e teneri di quella bocca dove affogò il mio cuore di quei baci potenti come dittamo di quelle ebbrezze più vive dei raggi solo un disegno smorto a tre colori che muore come me di solitudine e che l'oltraggioso vecchio tempo sfiora ogni giorno con la rude ala ma mai mi ucciderai nella memoria quella che fu per me piacere e gloria o nero assassino dell'arte e della vita ti dono questi versi e se il mio nome vascello favorito da un grande aquilone approderà felicemente in epoche future e farà sognare a sera i cervelli umani il ricordo di te simile a incerte favole stanchi il lettore come un timpano resti appesa alle mie rime altere con un fraterno e mistico anello di catena essere maledetto a cui nulla risponde oltre me dal profondo abisso al vertice del cielo tu ombra dalla traccia effimera tu che calpesti con piede lieve e serena nello sguardo gli stupidi mortali che amara ti ritennero statua dagli occhi d'ambra grande angelo dalla bronze a fronte sempre è adem da dove nasce dicevi questa tua strana tristezza che sale come il mare sulla nera e nuda roccia quando il cuore ha già fatto vendemmia è un male vivere è un segreto noto a tutti un dolore semplicissimo che non ha mistero e come la tua gioia aperto a tutti e allora che domandi curiosona piantala non fare quella voce dolce zitta che fai la gnorri zitta anima sempre in estasi bocca nel riso di bambina più che la vita è la morte che ci tiene spesso con sottili nodi e allora dai lascia che il mio cuore si nebri di menzogna e si immerga in quegli occhi belli come un sogno bello e dorma a lungo all'ombra di quelle tue ciglia tutta intera fin quassù nella mia stanza stamane si è presentato il demonio e senti che mi ha detto per pescarmi in fallo vorrei proprio sapere qual è la più dolce fra tutte quelle cose belle che la rendono d'incanto fra le cose nere o rosa del suo corpo affascinante e tu anima mia tu hai risposto all'aborrito tutto in lei è dittamo niente in lei è da preferirsi tutto mi nebria e non so se qualcosa mi seduce come l'aurora mi abbaglia come la notte mi consola è troppo squisita l'armonia che c'è nel suo bel corpo perché ogni netta analisi ne noti gli accordi numerosi che mistica metamorfosi tutti i miei sensi fusi in uno che musica il suo alito che profumo la sua voce stasera che dirai povera anima solitaria che dirai mio cuore cuore appassito un tempo a lei che è tanto bella tanto buona tanto cara e tal istante fatto rifiorire con il divino sguardo mettiamoci d'orgoglio a cantare le sue lodi nulla vale la sua dolce autorità profumo d'angeli alla sua spirituale carne come ci veste d'un abito di luce quel suo occhio di notte e in solitudine sulla strada e tra la gente il suo fantasma danza in aria come fiaccola a volte parla e dice sono bella e ordino che per amore mio amiate solo il bello sono l'angelo custode la musa e la madonna la viva fiamma come pieni di luce stanno avanti a me questi occhi calamitati certamente da un angelo sagace come vanno questi divini fratelli miei fratelli vibrando nei miei occhi fuochi di diamante sono loro che mi salvano da invidie e peccati gravi e guidano i miei passi sulla via del bello sono loro i miei cari servitori eppure di loro sono schiavo con tutto l'essere teso a quella viva fiamma occhi d'incanto come brillate della luce mistica dei ceri accesi in pieno giorno il sole arrossa ma non spegne la fiamma fantastica la morte i ceri celebrano ma il risveglio voi cantate astri dalla fiamma che nessun sole offusca cantate dunque il risveglio di quest'anima reversibilità angelo pieno angelo pieno di cagliezza che sai tu dell'angoscia che sai di vergogna di rimorsi di singhiozzi e noia che sai tu dei vaghi terrori di notti terribili che comprimono il cuore come carta spiegazzata angelo pieno di cagliezza che sai tu dell'angoscia angelo pieno di bontà che sai tu dell'odio che sai tu di pugni stretti nell'ombra e di lacrime di fiele con la vendetta che batte l'infernale adunata e si fa condottiera delle nostre facoltà angelo pieno di bontà che sai tu dell'odio angelo pieno di salute che sai tu delle febbri se ne vanno come esuli cercando il raro sole lungo gli alti muri dell'ospedale smorto con il piede strascinato e le labbra tremanti angelo pieno di salute che sai tu delle febbri angelo pieno di bellezza che sai tu delle rughe che sai della paura di invecchiare e del tormento odioso di leggere il segreto orrore della devozione in occhi nei quali a lungo i nostri avidi bevero angelo pieno di bellezza che sai tu delle rughe angelo pieno di felicità gioia e splendore david morendo avrebbe certo chiesto forza alle emanazioni del tuo corpo d'incanto ma solo le preghiere io ti imploro angelo mio angelo pieno di felicità gioia e splendore confessione una volta una sola volta donna dolce e amabile s'appoggiò il tuo braccio al mio e il ricordo in fondo alla mia anima tenebrosa non è impallidito era tardi la luna piena si mostrava come una medaglia nuova e la notte solenne come un fiume scorreva su parigi addormentata lungo le case là sotto i portoni i gatti passavano furtivi orecchio allerta o come care ombre lenti ci accompagnavano ad un tratto nella libera intimità sbocciata in quel pallido chiarore sfuggì una bizzarra nota di lamento da te strumento ricco e sonoro vibrante solo di radiosa gioia da te chiara e gioiosa come una fanfara nel mattino scintillante vacillava come una bimba deforme orribile triste ed immonda che la famiglia con vergogna a lungo relegò in una cantina per nasconderla alla gente come stridula la nota povero angelo cantava nulla quaggiù è certo e l'egoismo umano salta sempre fuori per quanto lo si trucchi mestiere duro quello della bella donna è il lavoro banale della folle e fredda danzatrice che ci scioglie in un sorriso d'automa fatica inutile basarsi sui cuori tutto crolla l'amore e la bellezza finché l'oblio li getta nella sua gerla per renderli all'eterno spesso ricordo quella luna d'incanto quel silenzio quel languore e quella confidenza orribile del cuore risbigliata in confessione l'alba spirituale con l'alba bianca e vermiglia che per i libertini si accompagna al mordente ideale e il brutto assopito si risveglia un angelo grazie a un vindice mistero allora per l'uomo che prostrato soffre eppure sogna s'apre e si sprofonda con l'attrazione dell'abisso l'azzurro inaccessibile dei cieli spirituali così cara dea essere lucido e puro il tuo ricordo più chiaro più rosa e affascinante svolazza incessante davanti agli occhi miei su fumosi resti di stupide orge il sole ha offuscato la fiamma delle candele sempre vittorioso anima risplendente il tuo fantasma pare l'immortale sole armonia della sera è questa la stagione in cui fremendo sullo stelo ogni fiore evapora come un incensiere volteggiano suoni e profumi nell'aria della sera che malinconico waltzer che languida vertigine ogni fiore evapora come un incensiere freme il violino come un cuore afflitto che malinconico waltzer che languida vertigine il cielo è triste e bello come un repositorio freme il violino come un cuore afflitto un cuore tenero che odia il vasto e nero nulla il cielo è triste e bello come un repositorio il sole si è affogato nel suo sangue coagulato un cuore un cuore tenero che odia il vasto e nero nulla raccoglie ogni traccia del passato luminoso il sole si è affogato nel suo sangue coagulato il ricordo il ricordo il ricordo di te in me brilla come uno stensorio la fiala esistono profumi forti per i quali è porosa ogni materia si direbbe che penetrino il vetro apri un cofanetto giunto dall'oriente con la cerniera che stride e cigola gridando o un armadio di una casa abbandonata pieno dell'odore acre del tempo polveroso e nero e ci troverai una vecchia fiala memore da cui balza viva un'anima risorta subito mille pensieri addormentati funebri crisalidi fremendo dolcemente fra tenebre pesanti ecco che spiegano le ali e prendono il volo tinti d'azzurro lucidi di rosa laminati d'oro ecco che il ricordo inebriante ondeggia nell'aria torbida gli occhi si chiudono la vertigine rapisce l'anima vinta la sospinge a due mani verso un abisso oscurato da miasmi umani e infine la terra sul bordo di un abisso secolare qui odorante lazzaro che straccia il sudario si muove nel risveglio il cadavere spettrale di un vecchio amore rancido affascinante e sepolcrale quando sarò perduto nella memoria degli uomini quando mi avranno gettato nel vano di un sinistro armadio vecchia piala desolata decrepita polverosa sporca abietta vischiosa incrinata allora sì che sarò la tua bara peste amabile testimone della tua forza e virulenza caro veleno preparato dagli angeli il cuore che mi rodi tu vita e morte del mio cuore il veleno il vino sì sa rivestire la più sordida stamberga di un lusso miracoloso fa sorgere più di un favoloso portico nell'oro del suo rosso vapore come un sole che tramonta in un cielo nuvoloso l'oppio poi dilata cose senza confini allunga l'illimitato approfondisce il tempo scava voluttà riempie l'anima di piaceri neri e foschi più di quanto possa ma tutto ciò non vale il veleno che stilla dai tuoi occhi dai tuoi occhi verdi laghi dove trema la mia anima e si vede a rovescio a folla vengono i miei sogni per dissetarsi a questi amari abissi tutto ciò non vale il terribile prodigio della tua saliva che morde che immerge nell'oblio la mia anima senza rimorso e in preda alla vertigine la fa arrotolare sfinita sulle rive della morte cielo torbido si direbbe che il tuo sguardo è velato da un vapore il tuo occhio misterioso è azzurro grigio o verde ora tenero ora sognante ora crudele riflette il cielo pallido e indolente tu ricordi quei giorni bianchi tiepidi e velati che sciolgono in pianto i cuori ammalati quando scossi da un male oscuro che li torce i nervi troppo svegli scherniscono lo spirito che dorme tu somigli a volte a quei belli orizzonti che illuminano i soli di fosche stagioni come risplendi umido paesaggio infiammato da raggi spioventi da un torbido cielo che donna pericolosa che climi seducenti adorerò mai la tua neve e i vostri geli saprò mai trarre dallo spietato inverno piaceri più acuti del ghiaccio e del ferro il gatto un bel gatto forte dolce e vezzoso passeggia nel mio cervello come a casa sua si sente appena quando miagola per quanto il tono è tenero e discreto ma la voce è sempre profonda e ricca sia che brontoli o sacquieti questo il suo incanto e suo segreto come penetra e filtra questa voce nell'intimo mio più tenebroso mi riempie come un verso numeroso e mi rallegra come un filtro che quiete per i mali più crudeli racchiude in sé tutte le estasi non le servono parole per dire le più lunghe frasi l'unico archetto che morde sul perfetto strumento del mio cuore e fa cantare più regolarmente la più vibrante corda è la tua voce gatto misterioso gatto serafico gatto strano tutto in te come in un angelo è sottile e armonioso che dolce profumo esala da quel pelo biondo biondo e bruno come ero tutto profumato una sera che l'accarezzai e una volta una soltanto è lui il mio genio tutelare giudica governa e ispira ogni cosa nel suo impero è una fata è forse un dio quando i miei occhi attratti come da calamita dolci si volgono a quel gatto che amo e guardo poi in me stesso che meraviglia il fuoco di quelle pallide pupille di quei chiari fanali di quei viventi opali che fissi mi contemplano la bella nave voglio narrarti bella incantatrice le diverse bellezze che ornano la tua gioventù voglio dipingerti la tua bellezza dove l'infanzia si unisce alla maturità quando vai spazzando l'aria con la larga gonna dai l'idea di un bel vascello che prenda il largo carico di vele e che beccheggia con un ritmo dolce lento ed indolente sul collo tornito e largo sulle spalle piene con che strana grazia ondeggia la tua testa con che aria placida e trionfante vai per la tua strada fanciulla maestosa voglio narrarti bella incantatrice le diverse bellezze che ornano la tua gioventù voglio dipingerti la tua bellezza dove l'infanzia assunisce alla maturità come proteso il tuo seno sospinge la seta che splendido armadio quel tuo seno trionfante con vessi e luccicanti imprigionano lampi gli sportelli come scudi provocanti dalle punte rosa che armadio dai dolci segreti ricolmo di bontà di vini di profumi e di liquori che delirio per cervelli e cuori quando vai spazzando l'aria con la larga gonna dai l'idea di un bel vascello che prende il largo carico di vele e che beccheggia con un ritmo dolce lento ed indolente che gambe nobili che tormento provocante di oscuri desideri sotto le balze sospinte della gonna paiono due streghe che agitano un filtro nero in un profondo vaso e che braccia si farebbero gioco di ercoli precoci che solide emule di lucenti boa sono fatte per stringere ostinate il tuo amante e imprimertelo in cuore sul collo tornito e largo sulle spalle piene con che strana grazia ondeggia la tua testa con che aria placida e trionfante vai per la tua strada fanciulla maestosa l'invito al viaggio bimba bimba mia sorella pensa che gioia andare a vivere laggiù tu ed io amare a sazietà amare e morire in quel paese che è simile a te i soli umidi di quei torbi di cieli racchiudono per il mio spirito gli incanti così misteriosi dei tuoi occhi traditori quando brillano di lacrime tutto laggiù è solo ordine e bellezza lusso calma e volutà pensa a quei mobili levigati dagli anni che splendido decoro per la nostra stanza i fiori più rari con i loro odori misti ai profumi vaghi dell'ambra i ricchi soffitti i profondi specchi lo splendore orientale tutto in intimo colloquio con quest'anima nella sua dolce natia lingua tutto laggiù è solo ordine e bellezza lusso calma e volutà come dormono sui canali i bastimenti dall'aria vagabonda dai confini del mondo vengono soltanto per saziare ogni tuo desiderio i soli nel tramonto rivestono campi canali e tutta la città d'oro e giacinto il mondo s'addormenta in una calda luce tutto laggiù è solo ordine e bellezza lusso calma e volutà l'irreparabile ma come fai a soffocare il vecchio e lungo rimorso che vive e sagita e s'attorciglia e si nutre e si nutre poi di te come il verme dei morti e come il bruco della quercia ma come fai a soffocare l'implacabile rimorso in che filtro in che vino in che tisana puoi affogare il vecchio nemico che distrugge ingordo come cortigiana paziente come formica in che filtro in che vino in che tisana sputa fuori bella strega dillo se lo sai a questo spirito colmo d'angoscia e simile al morente schiacciato dai feriti pestato dallo zoccolo del cavallo sputa fuori bella strega dillo se lo sai a questo agonizzante che già il lupo fiuta e il corvo spia a questo povero soldato affranto dillo se è bene che disperi d'avere la sua croce e la sua tomba questo povero agonizzante che il lupo già fiuta puoi forse far luce in un cielo nero e fangoso puoi forse squarciare tenebre più dense della pece senza mattino senza sera senza stelle senza funere e i lampi puoi forse far luce in un cielo nero e fangoso la speranza che brilla ai vetri della locanda è spenta è morta per sempre senza luna e senza raggi che luogo vuoi trovare per martiri d'una cattiva strada il diavolo ha spento tutto ai vetri della locanda strega adorabile ti piacciono i dannati dimmi conosci l'irremissibile conosci il rimorso delle frecce avvelenate a cui fa da bersaglio il nostro cuore strega adorabile ti piacciono i dannati l'irreparabile come rode col dente maledetto l'anima nostra meschino monumento e spesso attacca come termite l'edificio alla sua base l'irreparabile come rode col dente maledetto a volte ho visto in fondo a un banale teatro infiammato dalla sonora orchestra una fata accendere una miracolosa aurora in un cielo d'inferno a volte ho visto in fondo a un banale teatro un essere che non era che luce oro e velo schiacciare l'enorme satana ma il mio cuore mai in preda all'estasi è un teatro dove si aspetta sempre e sempre in vano l'essere dalle ali velate conversazione che bel cielo d'autunno chiaro e rosa sei ma in me cresce la tristezza è un mare che lascia tra i riflussi sul mio triste labbro il ricordo cocente del suo fango amaro in vano la tua mano scivola sul mio petto in deliquio cara mia quello che essa cerca è terra saccheggiata dalle unghie e dai denti feroci delle donne che cuore vuoi trovare l'hanno mangiato le belve eccolo è un palazzo profanato dalla folla che si ubriaca che si prende a capelli e che si ammazza oh che profumo sorge dal tuo seno nudo e dillo che lo vuoi bellezza duro flagello d'animo brucia con quegli occhi brillanti come feste questi brandelli risparmiati dalle belve canto d'autunno ancora un poco e ci immergeremo nelle fredde tenebre e allora addio viva luce di un'estate troppo breve già cade la legna con funebri tonfi che risuonano sul selciato dei cortili sento già dentro di me l'inverno collera odio brividi orrore fatica dura e forzata e il mio cuore sarà solo un blocco rosso e gelido come il sole nel suo inferno polare ogni ceppo che cade è per me un fremito un pativolo che sorge non ha eco più sorda il mio spirito è una torre che soccombe ai colpi dell'ariete pesante e infaticabile mi cullano quei colpi monotoni e mi pare che da qualche parte si inchiodi in gran fretta una bara per chi ieri era l'estate ed ora è già autunno questo rumore misterioso è come l'eco di un trapasso quanto amo la luce verdastra dei tuoi lunghi occhi dolce bellezza ma oggi com'è tutto amaro il tuo amore il salotto il focolare nulla vale il sole sfolgorante là sul mare ma amami lo stesso dolce cuore amami come madre anche se sono ingrato e perfido amami come amante o come sorella effimera dolcezza d'un glorioso autunno o d'un sole al tramonto tanto dura poco guarda come aspetta avida la tomba rimpiangerò sì estate bianca e torrida ma fammi godere con la frontechina sulle tue ginocchia il dolce raggio giallo del morente autunno a una madonna madonna amante mia voglio innalzarti un sotterraneo altare in fondo alla mia angoscia e scavare nell'angolo più nero del mio cuore lontano da passioni mondane e beffardi sguardi una nicchia tutta smaltata d'oro e azzurro dove tu tergerai statua meravigliata con versi eleganti intrecci di metallo puro saggiamente sparso di rime di cristallo farò per il tuo capo una corona immensa nella gelosia mortale mia madonna ti taglierò un mantello in foggia barbara rigido e pesante foderato di sospetto che come una garritta richiuderà i tuoi incanti e non avrà ricami di perle ma di lacrime la tua veste sarà il mio fremente desiderio il mio ondeggiante desiderio che sale e scende oscilla sulla vetta si placa nelle valli riveste d'un bacio il tuo corpo bianco e rosa ti farò col mio rispetto due belle scarpe di raso umiliate dai tuoi piedi divini che stringendoli in una molle stretta conserveranno l'impronta come un fedele stampo malgrado tutta la mia arte dirigente non avrai una luna d'argento per scabello ma ti metterò sotto i calcagni questo serpente che morde le mie viscere e tu regina di vittorie feconda di riscatti calpesta or su schernisci questo mostro gonfio d'odio e sputi vedrai come ti contempleranno i miei pensieri saranno occhi di fuoco allineati come ceri intorno all'altare della regina delle vergini tra fiori brillanti di riflessi dalla volta azzurra tutto in me t'ama e t'ammira tutto diventerà benzoino incenso olibano e mirra e il mio spirito in tempesta senza posa salirà in vapori verso di te cima nevosa e bianca infine per contemplare il tuo ruolo di Maria e per mischiare l'amore alla barbarie sai che farò volutta nera come un carnefice pieno di rimorsi farò sette coltelli affilati dei peccati capitali poi come un freddo giocoliere prenderò a bersaglio il più profondo del tuo amore e li pianterò tutti nel tuo cuore che palpita nel tuo cuore che singhiozza nel tuo cuore che sanguina canzone di pomeriggio no non hai l'aria di un angelo che strana che crudeli sopracciglia e che occhi seducenti sei una strega ma io t'adoro mia frivola mia terribile passione t'adoro devotamente come un prete un idolo deserti e foreste profumano le tue ruvide trecce e la tua testa si atteggia all'enigma e al segreto il profumo vaga sulla tua carne come intorno a un incensiere e tu mi affascini come la sera ninfa calda e tenebrosa i filtri più forti non valgono quel tuo abbandonarti e tu conosci la carezza che fa resuscitare i morti le tue anche sono innamorate del tuo dorso e dei tuoi seni e tu mandi in estasi i cuscini con le tue languide pose per placare una rabbia misteriosa a volte ti dai da fare fai la brava mi dai i baci mi mordi mi strazi mi abbruna con un riso beffardo e poi posi sul mio cuore quel tuo sguardo dolce di luna ed io ma io metto tutta la mia gioia il mio genio il mio destino e la mia anima sotto le tue scarpe di raso sotto i tuoi piedi di seta affascinanti perché tu così mi guarisci tu mia luce e mio colore tu esplosione di calore in questa mia nera Siberia Sisina hai presente Diana con una galante schiera che batte foreste e macchie capelli e seni al vento ed ebbra di strepito sfida superba i migliori cavalieri oppure Theroigne amante di stragi che eccita all'assalto un popolo scalzo guancia e occhio in fiamme e tutta presa dalla parte sale spada in pugno le scale della reggia beh così è Sisina ma è dolce la guerriera all'anima pietosa insieme spietata vedessi come la baldanza folle di polvere e tamburi abbassa le armi davanti a chi la supplica e il suo cuore sì è devastato dalle fiamme ma riserva sempre una lacrima per chi ne è degno francisce me laudes ti canterò su nuove corde giardino che fiorisci nella solitudine del cuore ti inghirlandino corone delicata femmina per cui i miei peccati sono assolti come dall'ete benefico attingerò baci da te ricolma di magnete a te dea che mapparisti nella tempesta di vizi che sconvolgeva ogni sentiero come stella salutare i naufragi amari immolerò il cuore sugli altari piscina piena di virtù fonte d'eterna gioventù ridà la voce alle labbra mute tu che bruciasti lo sporco levigasti il grezzo rafforzasti il debole tu taverna della mia fame tu luce della mia notte indicami sempre la via giusta aumenta ora le mie forze dolce bagno profumato di soavi odori brilla intorno ai miei lombi l'orica di castità in tinta d'acqua serafica splendida coppa di gemme pane sapido cibo tenero vino divino francesca una signora creola nel paese profumato che il sole accrezza ho conosciuto sotto un baldacchino di purpure e piante e di palmizi da dove piove sugli occhi indolenza una signora creola dal fascino ignoto che colorito pallido e caldo alla bruna maliarda che atteggiamenti nobili al suo collo avanza alta e slanciata come cacciatrice e il sorriso calmo e gli occhi sicuri bella signora degno onore di antichi manieri se tu venissi qui nel vero paese della gloria sulle rive della senna o della verde loira al riparo di ombrosi rifugi vedresti che germoglio di sonetti nel cuore dei poeti più sottomessi a te dei negri con quei grandi occhi moesta e terrabunda agata è vero che il tuo cuore a volte fugge lontano dall'oceano nero dell'immonda città verso un altro oceano sfavillante di splendore bello chiaro profondo come verginità agata è vero che il tuo cuore a volte fugge il mare il vasto mare consola le fatiche quale demonio ha dato questa dolce funzione di bersese a quel canto rauco del mare che accompagna l'organo immenso dei venti rombanti il mare il vasto mare consola le fatiche portami via vagone rapiscimi vascello come sei lontano paradiso profumato dove è solo amore e gioia sotto un cielo limpido dove è degno d'essere amato tutto quel che s'ama dove il cuore si sprofonda nella pura volutà come sei lontano paradiso profumato che verde paradiso di infantili amori che corse che canzoni che baci che fiori che violini vibranti dietro le colline con boccali di vino a sera nei boschetti ma che verde paradiso di infantili amori ma che innocente paradiso pieno di furtivi piaceri ma sei anche più lontano dell'India e della Cina ma chi vuoi ricordare con grida lamentose ma che vuoi ammirare con voce argentina ma che innocente paradiso pieno di furtivi piaceri lo spettro come gli angeli dall'occhio fulvo tornerò nella tua alcova scivolerò senza rumore verso di te con le ombre della notte e ti darò freddi baci come come la luna o bruna e carezza come un serpente che striscia intorno ad una fossa quando verrà il livido mattino troverà il mio posto vuoto e resterà freddo fino a sera se chi usa la tenerezza sì ma io regnerò sulla tua vita e sulla tua giovinezza col terrore sonetto d'autunno quei tuoi occhi chiari come cristallo mi dicono per te che pregi ho bizzarro amante sii incantevole e taci questo cuore che irrita tutto tranne il candore dell'antica bestia non vuole mostrarti il suo segreto d'inferno versés la cui mano mi invita a lunghi sonni e neppure la nera sua leggenda scritta con la fiamma odio la passione e lo spirito mi duole su amiamoci dolcemente l'amore nella garitta tenebroso allerta pende l'arco fatale e lo so chi ordigna nel vecchio arsenale crimine orrore e follia pallida margherita mia margherita così bianca e fredda non sei tu forse come me un sole autunnale tristezza della luna stasera la luna sogna con più abbandono come una bella donna che abbandonata sui cuscini prima di addormentarsi accarezza i seni con mano distratta e leggera ecco sul dorso lucido di molli valanghe morente s'abbandona a lunghi deliqui e volge gli occhi a bianche visioni che salgono nell'azzurro come fioriture a volte nel suo ozioso languore fa cadere una lacrima furtiva sulla terra e allora un pio poeta nemico del sonno raccoglie nel cavo della mano la pallida lacrima dai riflessi ridati come un frammento d'opale e la ripone nel suo cuore lontano dagli occhi del sole i gatti innamorati ardenti e sapienti austeri tutti nella loro età matura amano i gatti forti e dolci orgoglio della casa freddolosi come i primi e sedentari come gli altri amici della scienza e della volutà cercano il silenzio e l'orrore delle tenebre l'erebo li avrebbe presi come corrieri funebri se potessero piegare l'orgoglio alla schiavitù pensando assumono nobili pose da grandi sfingi accosciate in fondo a solitudini e sembrano addormentati in un sogno senza fine quei secondi reni sono pieni di magiche scintille e atomi d'oro come sabbia fine costellano vaghi quelle mistiche pupille i gufi raccolti sotto neri sassi ecco i gufi allineati come dei esotici con quegli occhi rossi dardeggianti meditano staranno immobili fino all'ora malinconica in cui le tenebre dilagheranno scacciando il sole obliquo quella posa insegna al saggio che qua giù è bene che tema tumulti emoto l'uomo ebbro di un'ombra che passa sconta sempre il fio del suo cambiare posto la pipa sono la pipa di uno scrittore con questa faccia da bissina o cafra si vede che il padrone è un gran fumatore se lui è pieno di dolore fumo come la capanna dove si cucina per il contadino che ritorna come gli allaccio e cullo l'anima nella rete azzurra e mobile che sale dalla mia bocca di fuoco e che dittamo potente e fondo per affascinargli il cuore e guarirgli lo spirito dalle fatiche la musica spesso la musica mi rapisce come un mare spiego la vela sotto una volta di nebbia o nel vasto azzurro verso la mia pallida stella petto in avanti e polmoni gonfi come la vela scavalco il dorso di alti cavalloni nel velo della notte in me sento vibrare tutte le passioni d'un vacello che soffre il buon vento la tempesta e i suoi strappi mi cullano sull'abisso immenso a volte invece che bonaccia grande specchio della mia disperazione sepoltura se in una notte buia e pesante un buon cristiano sotterrerà per carità il tuo corpo decantato dietro qualche vecchio rudere nell'ora in cui le caste stelle chiudono gli occhi appesantiti il ragno ci farà la tela e la vipera ai suoi piccoli sentirai tutto l'anno sulla tua testa condannata grida lamentevoli di lupi e di streghe fameliche bagordi di vecchi lerci e complotti d'oscuri furfanti un'incisione fantastica che strano fantasma ha indosso solo un diadema orrendo che sa di carnevale piantato com'è grottesco sulla sua fronte di scheletro senza speroni né frustino fiacca un cavallo fantasma come lui ronzino d'apocalisse che sbava dalle froghe come un epilettico si lanciano insieme nello spazio schiacciando l'infinito con zoccolo audace il cavaliere brandisce una fiammante spada su folle senza nome che il suo cavallo pesta e attraversa come principe che ispezioni la dimora il cimitero immenso e freddo senza orizzonte dove giacciono tra i bagliori d'un sole bianco e smorto popoli di antica e moderna storia il morto felice voglio scavarmi io stesso una profonda fossa in un terreno grasso e pieno di lumache per poter distendere a piacere le mie vecchie ossa e dormire nell'oblio come un pescecane tra le onde odio testamenti e tombe piuttosto che implorare una lacrima dal mondo preferirei ancor vivo invitare i corvi a salassare i pezzi della mia immonda carcassa vermi neri compagni senza orecchie né occhi guardate arriva un morto libero e felice filosofi gaudenti figli di putrefazione via senza rimorsi dentro questo rudere e ditemi se c'è qualche tortura ancora per questo vecchio corpo senza anima morto qui tra i morti la botte dell'odio l'odio è la botte delle pallide danaidi e per la vendetta disperata con le braccia rosse e forti se ne vuole a precipitare nelle vuote tenebre grandi secchi pieni di sangue e lacrime di morti il demonio di nascosto fa dei buchi a quegli abissi da cui sfuggirebbero mille anni di sudori e sforzi anche se l'odio sapesse rianimare le sue vittime e risuscitarne i corpi per spremerli di nuovo l'odio è un ubriaco in fondo a una taverna che sente sempre rinascere la sete dal liquore e moltiplicarsi come l'idra di lerna ma i felici bevitori conoscono il vincitore e l'odio è votato alla sorte miserabile di non potersi addormentare mai sotto la panca la campana incrinata come amaro e dolce nelle notti d'inverno accanto al fuoco che palpita e fuma ascoltare i ricordi lontani e levarsi lentamente al rintocco di campane che suonano nella nebbia e dice la campana dalla gola vigorosa che pur vecchia lancia fedelmente piena e viva il suo grido religioso come un vecchio soldato sotto la tenda allerta io no io ho l'anima incrinata e quando annoiata lei vuole riempire l'aria fredda delle notti con i canti capita spesso che la sua voce fievole sembri il pesante rantolo d'un ferito dimenticato in un lago di sangue sotto un cumulo di morti che muore senza muoversi tra sforzi immensi splen irritato con la città intera giove e pluvio rovescia fiotti dall'urna un freddo tenebroso sui pallidi abitanti del vicino cimitero e la mortalità sui sobbordi avvolti nella nebbia il mio gatto cercando un giacilio sopra il pavimento agita senza posa il corpo scabbioso e magro l'anima d'un vecchio poeta vaga per la grondaia con la triste voce d'un fantasma tenebroso il calabrone si lamenta e il ceppo affumicato accompagna in falsetto la pendola infreddata mentre in un mazzo di carte dai lerci profumi fatale eredità ad una vecchia etropica il bel fante di cuore e la donna di picche chiacchierano sinistri di defunti amori splen ho più ricordi che se avessi mille anni un grosso mobile a cassetti zeppo di conti versi biglietti d'amore processi romanze e pesanti ciocche di capelli a volte inquietanze nasconde meno segreti del mio triste cervello è una piramide un sepolcro immenso con più morti della fossa comune sono un cimitero abborrito dalla luna dove come rimorsi lunghi vermi si trascinano e infieriscono sui miei morti più cari sono un vecchio salotto pieno di rose appassite dove giace una cozzaglia di mode sorpassate dove pastelli lamentosi e palli di boucher soli respirano l'odore di un flaconcino aperto nulla e guaglia in lunghezza quei giorni zoppicanti in cui sotto pesanti fiocchi di nevose annate la noia frutto della triste indifferenza assume proporzioni di immortalità mia materia viva ormai tu sei soltanto un granito circondato di vago spavento assopito nel fondo delle nebbie del Sara è una vecchia sfinge ignorata dal mondo incurante dimenticata sulle mappe e con un estro selvaggio che canta solo ai raggi del sole che tramonta spaventata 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 come il re d'un paese piovoso ricco ma impotente giovane e insieme vecchissimo che disprezzando gli inchini dei suoi precettori si annoia con i cani e con le altre bestie nulla può rallegrarlo nella caccia né il falcone né il popolo morente di fronte al balcone la grottesca ballata del buffone favorito non distrae più la mente di quel crudele malato il letto tutto a fiordalisi si trasforma in tomba e le dame di corte per le quali ogni principe è bello non sanno più trovare impudichi abbigliamenti che strappino un sorriso a quel giovane scheletro il saggio che gli fabbrica l'oro non ha mai potuto estirpare elemento corrotto dal suo essere e con quei bagni di sangue tramandati dai romani di cui invecchiaia i potenti si ricordano non ha saputo scaldare quell'ebete cadavere in cui verde acqua dell'ete circola e non sangue plen quando il cielo basso e cupo pesa come un coperchio sullo spirito che geme in preda a lunga noia e abbracciando il cerchio in tutto l'orizzonte ci versa una luce nera più triste delle notti quando la terra si muta in umida spelonca dove la speranza come un pipistrello va battendo i muri con la sua timida ala e picchia la testa su fradici soffitti quando la pioggia distendendo immense strisce imita le sbarre d'una vasta prigione e un muto popolo di ragni infami in fondo ai nostri cervelli tende le sue reti campane a un tratto scattano con furia e lanciano verso il cielo un urlo orrendo come spiriti erranti e senza patria che si mettono a gemere ostinati e lunghi carri funebri senza tamburi né musica sfilano lenti dentro la mia anima la speranza la speranza vinta piange e l'angoscia atroce dispotica pianta sul mio cranio chino il suo nero vessillo ossessione ossessione grandi boschi voi materrite come cattedrali urlate come l'organo e che chi rispondono ai vostri dei profundis dai nostri cuori maledetti camere di dolore eterno con vecchi rantoli vibranti oceano t'odio il mio spirito ritrova in sé i tuoi balzi e i tuoi tumulti e sento nel riso di mare il riso amaro d'uomo vinto che è pieno di singhiozzi e insulti o notte come tamerei senza stelle dalla luce che parla una lingua nota io cerco il vuoto il buio il nudo ma le tenebre stesse sono tele dove appaiono vivi quelli scomparsi ormai dal mondo oh come si riflettono a migliaia dai miei occhi il gusto del nulla triste spirito un tempo la lotta ti piaceva la speranza che tatizzava l'ardore col suo sprone non vuole più inforcarti vecchio cavallo vedi vedi inciampi ad ogni ostacolo sdraiati senza pudore cuore mio rassegnati dormi il tuo sonno di bruto per te vecchio predone spirito vinto sfinito che sapore ha più la disputa e l'amore addio canti dottoni e sospiri di flauto piaceri non tentate più un cuore tetro e scontroso come ha perso la primavera adorabile il suo odore il tempo mi inghiotte minuto per minuto come l'immensa neve un corpo irrigidito contemplo dall'alto il globo nel suo girotondo ma non vi cerco più il rifugio d'un tugurio valanga su perché non mi travolgi nella tua rovina alchimia del dolore c'è chi ti illumina col suo ardore e chi ripone il suo dolore in te natura quanto ad uno dice sepoltura a un altro vita e splendore ho sconosciuto Hermes che m'assisti e che m'hai sempre intimorito tu mi fai simile a Mida il più triste alchimista muto l'oro in ferro grazie a te e in inferno il paradiso nel sudario delle nuvole scopro un caro cadavere e sopra le celesti rive e rigo grandi sarcofaghi orrore simpatico che pensieri ti scendono nell'anima vuota da questo cielo livido e bizzarro straziato come il tuo destino dai rispondi libertino sono avido e insaziabile dell'oscuro e dell'incerto sì ma non gemerò come Ovidio cacciato dal suo latino paradiso l'orgoglio mio si specchia in voi cieli squarciati come greti sono i carri funebri dei sogni le vostre vaste nuvole in dolore e come si riflette nei vostri bagliori l'inferno ove il mio cuore se la gode e ad ontimorum menos ti colpirò senza collera né odio come un beccaio come Mosè la roccia farò scaturire acque di dolore dalla tua palpebra per abbeverare il mio Sara il mio desiderio gonfio di speranza nuoterà sulle tue lacrime salate come un vascello verso il lago e come rulli di tamburo nella carica eccheggeranno i tuoi cari singhiozzi nel mio cuore ubriaco non sono io forse un falso accordo della divina sinfonia grazie all'ironia vorace che mi scuote e morde sta nella mia voce la strillona è tutto il mio sangue quel nero veleno sono lo specchio sinistro dove si guarda la megera sono la piaga e il coltello sono lo schiaffo e la guancia sono le membra e la ruota la vittima e il carnefice sono il vampiro del mio cuore uno di quei grandi abbandonati condannati al riso eterno e che più non possono sorridere l'irrimediabile un'idea una forma un essere partito dall'azzurro e caduto in uno stige melmoso e cupo dove l'occhio del cielo non penetra un angelo imprudente viaggiatore tentato dall'amore del deforme che si dibatte come un nuotatore in fondo a un incubo enorme e lotta contro un grisucchio gigantesco che se ne va cantando come i pazzi e piroetta nelle tenebre che funebri anguscia un infelice stregato tra futili brancolamenti che cerca la luce e la chiave per fuggire da un covo di rettili un dannato che scende senza lampada sull'orlo dell'abisso dall'odore che tradisce l'umido baratro di scale eterne senza rampa dove vegliano visci di mostri dai grandi occhi di fosforo che fanno la notte ancora più nera e solo essi stessi visibili un vascello imprigionato al polo come in una trappola di cristallo che ricerca il fatale stretto per cui è finito là nel gelo ecco il perfetto quadro di un destino irrimediabile che emblemi netti c'è da pensare che il diavolo quello che fa lo fa sempre bene che specchio di se stesso è un cuore a tu per tu limpido e fosco che pozzo di verità chiaro e nero dove trema una stella livida che faro ironico e infernale che fiaccola di grazie sataniche unico sollievo e unica gloria ma è la coscienza del male l'orologio l'orologio il dio sinistro spaventoso e impassibile ci minaccia col dito e dice ricordati i dolori vibranti si pianteranno nel tuo cuore pieno di sgomento come un bersaglio il piacere vaporoso fuggirà nell'orizzonte come silfida in fondo al retroscena ogni istante ti divora un pezzo di letizia concessa ad ogni uomo per tutta la sua vita 3600 volte l'ora il secondo mormora ricordati rapido con voce da insetto l'adesso dice sono l'allora e ho succhiato la tua vita con l'immondo succhiatoio prodigo ricordati remember est memor la mia gola di metallo parla tutte le lingue i minuti mortale pazzarello sono ganghe da non farsi sfuggire senza estrarne oro ricordati che il tempo è giocatore avido guadagna senza barare ad ogni colpo e legge il giorno declina la notte cresce ricordati l'abisso ha sempre sete la crescidra si vuota presto suonera l'ora in cui il divino caso l'augusta virtù la tua sposa ancora vergine lo stesso pentimento l'ultima locanda ti diranno muori vecchio vile è troppo tardi che lo stesso è troppo è troppo l'unico